Musica Mutare le acque in vino! Fai qua il silenzio prima che ti faccia sparire con un carico nel culo! E quella è magia vera eh! Questo santo! Capito! Gioite! Gioite! Abbiamo buttato l'acqua al vino! Maestro! È verdicchio! Gioite! Ma cosa c'è? Ma cosa c'è? È bonte! È verde! Signora! Scusi caldo! Non ho spazio il sotticcio! Dai non fai lo sotticcioso! Patole col di vede con tutti noi no? Ma che c'è per facci? No! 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 Non ho spazio il sotticcio! Grazie a tutti.